Ehi la ragazzi, ciao la nicchè, bentornati qua su No Man's Sky Allora, beh, eravamo rimasti qua raga Nello scorso gameplay ho aggiornato l'astronave, ho aggiornato un po' la mia tuta Difatti mo' c'ho parecchio spazio nella tuta, non è niente male E la mia astronave ha ben 17 schlotz, schlotz Eeeh, non so, vorrei andare un po' ad esplorare, ma tanto ormai ho ben visto che le caverne sono vuote Non c'è, ehi, quello che cos'è, ma sicuramente non è qua dentro Però è interessante che mi indica qualcosa Quindi vabbè va, andiamo in giro perché tanto alla fine è qua dentro In queste caverne non si trova mai niente So benissimo che mo' arriva qualche robottino rompianima Eccolo là Quello non manca mai Mai manca, so sempre lì a controllarti Peggio del grande fratello, so, guarda Mi viene a cercare? Ce l'ho scritto in faccia, criminale? No Vabbè, allora va Devollo Allora, c'era qualcosa qui da qualche parte Ah, ecco Arrivo, vediamo qua Niente Comunque ci stanno parecchie cose nei pianeti, eh Molte cose sparse in giro Eh, un po' per imbarare la lingua Un po' per migliorare il proprio equipaggiamento L'unica cosa è che mo' dovrei tentare di migliorare un po' la mia arma multifunzione Perché quella ne ha veramente bisogno Più slots Al momento è piena Oh, vediamo un po' qua Ok, un altro di quei luoghi che non sono mai stati scoperti da nicche Ok Cos'è? Isotopo Oh Ho trovato qualcosa Cos'è? Pass dell'Atlante, tanto per cambiare Platino, silicato Crepa Tutta cosa non si fa niente Niente si fa Teoricamente ho bisogno qua Eh, un momento Ce l'ho Ah, ricai Eh, un momento Allora si deve provare Ma cacchio si fa Ah What? Oh, yeah Platino Oh, oh Arrappermi l'anima sentinella Frutta cattiva Meglio che me ne vado prima che qua me fanno fuori Dove cacchio è l'astronave? Ehi Dove è l'astronave? Ah, qua è Via Adios, amico Crepa Oh, mio Dio Ok Oh, speriamo che non ci stanno anche le astronavi cattive Vabbè Vabbè, un po' di platino Eh, quasi quasi io torno di nuovo là E mi vado a prendere il resto di platino Dov'era? Ah, eccolo qua Aspetta, prima mi assicuro di avere il carburante per decollare Tecnologia ricaricata Dite che sei in cavola se scendo Weee Ok Stare tranquillo Plutonio Tecnologia ricaricata Ok Fuoco Ciao, baby A chi se ne frega, andiamo Ok, buono Hai visto? E già si sono dati una bella calmata Ok Eh, un po' di platino Immagino Immagino che vale un bel po' di soldi Almeno quello Cos'è sta roba? Non serve a niente Oh, oh, guarda là Eh, ma non c'ho i soldi Cavolo Provo, eh Sì, ma non c'ho i soldi Non c'ho una lira Unità di sentinelle disattivata Vabbè, sì Mi sono allontanato Allora, qualche piccola scoperta Sì, ma ogni volta che trovo sti cosi Costa sempre di più Più slot c'ho Più costa Eh, non ci riesco, eh Stavolta 40 Eh, già Vabbè, comunque, dai Non importa Piano piano Tanto alla fine Se non c'ho mai niente Per riempirli sti slot E che sta facendo con la pistola? Non so perché ha tirato fuori la pistola Ok Un po' di plutonio Non fa mai male Beh, teoricamente, comunque Hai bisogno di un vapore di elettroni 50 riti Vende in zinco Per creare l'antimateria Uno vapore di elettroni Che cacchio è sto vapore di elettroni Ma roh, quanto platino Oh, andiamo a venderlo, va Eh, c'ho un mucchio di roba, eh Sarà bene che mi tolgo Tutte queste cose di dosso Sennò finisce Finisce come le altre volte là Come l'ultima volta che mi hanno massacrato Meglio andare subito a Togliersi di dosso Ste cose preziose Vai, eh Hai visto? Ma ne frega niente Da minaccio Ma come rompono l'anima Manca il tempo Fregati Hai visto che roba, oh Frena Difendi il tuo carico Io lo vado a vendere il carico Guardalo quanto è simpatico Sta venendo qua Scendi Che temeno Scendi dall'astronave Fatti sotto Guarda, mi sta aspettando lì fuori Vabbè, io vado a vendere Non me ne frega niente Ha ha Avanti va Meno male Appena ho visto scansione Via, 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 via Dai, eh Vendi oggetti Vendi oggetti Uh, ma c'ho un mucchio di roba Eh Vabbè, va Vendi Vendi Oh, il platino Marò 65.000 Ecco come fare un po' di soldi Andi, vendi, vendi, vendi Inventare astronave Rame Ma No, vabbè Un po' di rame me lo tengo Cioè, mi servirà Primo o poi Oh Ho fatto un bel po' di soldi, eh Alla fine Quello che conta È che mi sono tolto il Coso, là Come si chiama Basta che mi sono tolto il Plutò Eh Platino Oh Ehi Quante bella sto Sbaglia Gli ancora là fuori che mi aspetta Oh Ah, no, sta entrando Quanto costa? Quanto vuoi? E vuoi 10 euro? 10 euro ti offri? Vuoi? Non valgono niente Amico Meno male che mi chiama amico Amico Fai un'offerta per l'astronave Bella È bella Ma costa troppo Vabbè, era tanto per dare un'occhiata Tanto non me le posso permettere lo stesso Mamma mia, quanto è brutta La mia astronave Non riesco neanche a credere che spara Come fa a sparare? Dove stanno i cannoni? Andiamo Ok Pare proprio che dietro questo pianeta non c'è un bel niente Aspetta Ah, l'ho scoperto Però Almeno cambio Va, non c'ho voglia di vedere sempre quel pianeta Almeno un po' cambio Vedo qualcos'altro Raga Ci siamo Due secondi all'arrivo Non è che sia tanto più bello dell'altro pianeta Ho già scoperto sto coso? Atterriamo Ah, credo di aver capito dove siamo Questo pianeta era decisamente in ospitale Non mi sbaglio qua Venivo assaltato Ah, necessario Ship Eh? Ah, già conosciuto Vabbè Almeno pare non ci siamo mai stati però Visto che Visto che ci stanno cose Nuove Nuova scoperta Bene Allora vai Mancano ancora due scoperte Allora mi serve un chip per bypass Mi serve ferro Un po' di ferro Lo troverò, no? Di solito è abbastanza semplice da trovare Di solito Cos'è? Carbonio Un po' di ferro Quando serve Non si trova mai Quando non serve il ferro Lo trovi ad ogni angolo Ferro Ops Dai, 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 dai Dai Lo so che ci stanno i robottini che rompono Ok Allora Dov'è quel coso? Ah, eccolo qua Chip bypass Cerco punti di interesse vicino Monolita Ma un posto Trasmissione Il rifugio Ah, è una bella scelta Dammi una trasmissione Che a me mi piacciono tanto Le trasmissioni Non è un po' Osservatorio rilavato A dieci minuti di strada Oh, eh, che cos'è quel coso? Oh Inviolabile Inviolabile What? Beh, è meglio che ci sto alla larga Perché ogni volta Sti cosi Tanto è buono, eh What? Oh, cacchio Va bene Diamo un'occhiata qua Ah, vabbè Ah, vabbè A meno qua ancora Allora Amplificatore di combattimento Vabbè Allora Andiamo in questa nuova scoperta Davolino Ma Ma sto coso fa Miau Ma chi è un gatto? Ok Qui E' interessante Allo stesso tempo Anche no Tanto alla fine Non parlando la lingua Non c'è niente di buono Da fare Là dentro Allora Andiamo un po' A vedere questo osservatorio Magari è più interessante Vabbè Vabbè Meglio di niente Visto che ho speso Un chip di bypass Allora Allora Un altro qui Cosa Sbloccato A posto Andiamo un po' Creatura Ah Dice che ancora qui Manca della roba Interessante Aspetta Aspetta No Che sta facendo Plutonio Isotopo Di solito Di solito c'è qualcuno Qua dentro Stavolta no Non c'è nessuno Allora mi frego sto coso Carbonio Supporto vitale Carbonio Ehm Tammium Ok Tanto So Tammium Si trova Cos'è sta roba Ah kit di primo soccorso Questo dovrebbe essere Multitall No Adattatore a riduzione Aspetta un po' Questo è uno di quei cosi La Ok Questo mi piace Mi piace Sono facile Oh maronna Nove Oh come cacchio è combinato qua Questo di otto Il nove E' finito qua L'uno E' finito qua Quindi l'otto Finisce all'ultimo Deve essere questo Ok Beh E' tutta una roba Di Un po' Come dire Enigma Un po' Di riflessione Ok Rovina Oh C'è una rovina E non è la stessa cosa Di avere un'astronave E' una rovina Quindi Se è una rovina Andiamo a rovinarci Anche noi Andiamo Decollo Decollo Dov'è la rovina Non è mai Tanto lontano Dai Vabbè Un po' lontano C'è Lì a sinistra Vedo qualcosa Ma vabbè Non mi voglio distrarre Dal mio obiettivo Primario Ci siamo quasi Siamo quasi arrivati In questa rovina Si tratta di un edificio Piccolo Piccolo Allora Vediamo un po' Ci stanno Dei rumori Strani Ossido Beh buono E' una parola interessante Ossido Viene spesso utilizzato Ci sono delle cose Che si chiamano Ossido Basso Che cos'è sto coso E dai Ambiguo E dai Allora Ci devo ancora Cliccare Qua Ah Non mi dire Che è un'altra Di quelle Quando tocco Lo perisco Che ha Ecco Chiedo aiuto Per comprendere La lingua Meglio La mia conoscenza Sui Jack Aumenta Ho appreso La parola Non comune I ma Sti monoliti Sanno una parola Alla volta Non è che Sanno più di una Perché Sennò Se ti insegnano 4-5 parole Poi Eh Vabbè Meglio di niente Ho imparato Qualche parolina In più Allora facciamo Allora facciamo Il pieno Al coso Qua Andi Decollo Vediamo se troviamo Qualcos'altro Di interessante Ma che c'è un po' Eccolo Stavo a dire Proprio questo Ma che c'è un po' Di soldi Stavo a dire Non trovo più Quei cose Ho un altro posto Forse questo è l'ultimo Alla fine Tutti sti posti Non è che stanno Lontano L'un dall'altro Eh Dunque Eh di fatti Era l'ultimo Ok Ossido Sto coso No aspetta Questo non mi interessa Ma che è Oh mio dio Timido E meno male Che è timido Oh Però non mi piacciono Sti animali Timido Certo Oh Certo che Gli animali Che sembrano Pericolosi Invece Sono Sono Quasi Diciamo Innoqui Invece Certo animali Va proprio Vabbè Uno slot in più A voglia Dammelo Ok Dove è la mia Astronave Ok Allora Mo Questa va La partita Devo entrare Ed uscire Ok Allora ragazzi Il gameplay Si conclude Qui Spero che vi sia Preciuto Come sempre Mi raccomando Iscrivetevi Se non lo siete Già Lasciate un bel Mi piace E tipo In Ciao kleinale Che